tutti e bentornati nel mio canale YouTube. Oggi faremo la torta cimitero. È tipo una semplice torta a cacao, ma l'importante sono le decorazioni. E ora proveremo a fare la torta con me. L'ho già messa la streghetta. Sigla! Una semplice torta a cacao, potete fare la vostra ricetta oppure seguire la mia. Questa ricetta l'ho trovata su internet. Vediamo se funzionerà. Armatevi con ciotola e frusta. Prima cosa, 3 uova e 200 g di zucchero versiamo. Sembra neve. Neve con un po' di uova. Adesso non sembra più neve. Sembra uova. Scusate per il rumore. 120 grammi di burro fuso. E 150 ml di latte. È divertente. Adesso aggiungiamo 190 g di farina mentre mescolate. Mescolate bene per non lasciare grumi. Adesso aggiungiamo 40 g di cacao amaro e continuate a mescolare per non lasciare grumi. Ultima cosa, una bottiglia intera di lievito per dolci. Ho tenuto la torta e la mettiamo in forno in una teglia rettangolare, imburrata e infarinata, se no si appiccica. A 180 gradi per 30 minuti. La torta è pronta. Aspettiamo che si raffreddi. Dobbiamo tagliare la parte di sopra un poco, così sembrerà che sia terra perché la sbricioleremo. Che cimitero è senza le tombe? Quindi decorazioni tipo questa, ce n'ho tante. 3, 2. Sono dei biscotti, le scritte sono fatte con il cioccolato fondente, quello marrone, e il cioccolato bianco. Possiamo metterci dei marshmallow a forma di fantasma e di zucca, dei cioccolatini a zucca, scheletro. Decoratela come volete. Prendete un vassoio e mettete una torta sopra. Poi tagliate il sopra così e poi sbriciolatela così. Io sto sbriciolando per fare la terra. Per appiccicare la terra
mettete un po' di glassa cioccolato sopra la torta e poi aggiungete la vostra terra. Mi piace fare questa cosa, è proprio rilassante. La base del nostro cimitero è pronta. Prima cosa mettiamo le tombe. Che cimitero è senza le tombe? Comincio a prendere forma. Che bella! Qualche scheletrino. Io tremo dalla paura. Che cazzo mi piace? È bellissimo. Potete fare con le decorazioni che volete, anche con le caramelle tipo quelle gommose. Io non me le mangio, mi piace. Questa sì che me la mangio subito. Adesso si spera per mangiare. Spero che il video vi sia piaciuto, mettete tanti like, iscrivetevi al mio canale Dolce Alessa, la streghetta. È vero, mi dimenticavo di salutare Iris. Ciao Iris. Ciao a tutti, ci vediamo al prossimo video. E anche la mia torta si vuole salutare. Ciao, ciao. Ciao.